Ciao a tutti e bentornati su Lernamo. Si sa, imperfetto e passato prossimo sono tra i primi tempi verbali studiati in italiano, forse c'è solo il presente prima. Quindi sono un argomento apparentemente per principianti, però in realtà il loro uso può creare difficoltà anche a studenti intermedi e avanzati, perché ci sono delle differenze molto sottili. Ecco perché in questo video cercherò di chiarire una volta per tutte quando si deve usare l'imperfetto e quando invece si deve usare il passato prossimo. È un argomento che richiede una certa concentrazione e un certo impegno, ma mi sono ripromessa di riuscire a parlarne in meno di 10 minuti. Quindi sigla e poi via col timer. Cominciamo subito con una piccola introduzione per ripassare questi due tempi. Entrambi infatti si usano per parlare al passato, ma da due prospettive differenti. Il passato prossimo si riferisce a eventi circoscritti nel tempo, che cioè hanno un inizio e una fine. L'imperfetto invece si riferisce a eventi abituali, di cui non si sa esattamente l'inizio e la fine. Ma adesso cerchiamo di andare più nel concreto e nel dettaglio. Il passato prossimo è usato per indicare un'azione che è avvenuta una o più volte in un momento definito del passato. Quindi ieri, 2 mesi fa, l'anno scorso, quando ho fatto quella determinata cosa, in quel momento, eccetera. Vediamo qualche esempio che possa chiarire meglio. Ieri ho mangiato la pizza ai 4 formaggi. Sono andata allo stadio soltanto 3 volte l'anno scorso. Quando ho guardato il Re Leone ho pianto. Attenzione però, potrebbe capitarvi di sentire o leggere il passato prossimo utilizzato anche in frasi in cui il momento in cui si svolge l'azione non è espresso. Tuttavia, in questi casi, il tempo in cui si è svolta l'azione è sicuramente già stato dichiarato precedentemente o è già noto a tutti e per questo non è necessario ripeterlo. Cosa hai fatto l'altro ieri? Sono andato a correre. Come potete notare, nella frase sono andato a correre abbiamo un passato prossimo, sebbene nella frase stessa non venga espresso il momento definito in cui si svolge l'azione. Questo accade perché nella frase precedente l'interlocutore aveva già chiarito quale fosse il tempo in questione, l'altro ieri. In ogni caso usiamo il passato prossimo anche per parlare di un'azione che ha avuto una durata definita, di cui cioè conosciamo con certezza l'inizio e la fine. Per esempio, ho vissuto a Roma per 5 anni. Ci siamo rilassati durante l'estate. Gli studenti hanno chiacchierato tra loro per tutta la lezione. L'imperfetto invece si usa per parlare di un'azione abituale, collocata in un arco di tempo indefinito nel passato, di cui non sappiamo inizio, fine o durata. Quindi per esempio tutti i giorni, da bambino, sempre, ogni estate, di solito, eccetera. Vediamo qualche esempio per chiarire meglio. Da bambina mangiavo la pizza con i würstel. Prima di vivere a Roma non prendevo mai la metropolitana. Di solito andava allo stadio per vedere la sua squadra del cuore. Quando ero adolescente guardavo solo film romantici. Tuttavia dovete fare estrema attenzione perché anche se il tempo è indefinito, però l'azione si è svolta comunque solo una o un numero determinato di volte, allora useremo il passato prossimo. Da bambina ho assaggiato la pizza con i würstel. Quando ero adolescente ho guardato film romantici un paio di volte. Inoltre dovete fare anche molta attenzione all'avverbio sempre. Se ci stiamo riferendo a un'azione avvenuta in maniera continuata, sempre appunto nel passato, ma che non avviene più nel presente, allora useremo l'imperfetto. Da piccoli io e mio fratello litigavamo sempre. Se
Se invece vogliamo indicare un'azione che è avvenuta sempre nel passato, ma che avviene tuttora, allora useremo il passato prossimo. Ho sempre amato il colore blu. Inoltre, il passato prossimo è usato per parlare di azioni in successione, di cui non importa la durata o il momento in cui sono successe. Per esempio, nella sua vita Stefania ha studiato, ha frequentato un anno di università negli Stati Uniti, ha lavorato come dirigente, è diventata mamma, ha vissuto in Giappone e ora è in pensione. Al contrario, l'imperfetto è usato per parlare di eventi simultanei, contemporanei nel passato, ossia eventi che avvenivano o nello stesso momento o nello stesso periodo nel passato. Mentre io parlavo al telefono, i miei figli facevano i compiti. Ai tempi dell'università, Mario studiava, lavorava nel negozio di famiglia, andava al tirocinio e frequentava i suoi amici. Non so come riuscissi a fare tutto. Nella narrazione, e cioè nei libri o comunque quando raccontiamo una qualsiasi storia, si usano tanto l'imperfetto quanto il passato prossimo, ma in casi diversi. Il passato prossimo si usa per far procedere nel tempo il racconto, per far proseguire lo svolgimento dei fatti. Per esempio, la festa è stata un successo. Tutti gli ospiti sono rimasti soddisfatti e hanno fatto i complimenti agli organizzatori, poi sono tornati a casa con un sorriso stampato sulle labbra. Al contrario, l'imperfetto è usato per descrivere l'ambientazione e il contesto in cui avviene l'evento, come se volessimo dipingere un quadro di quel determinato momento. Per esempio, faceva un caldo pazzesco, il sole splendeva nel cielo e le nuvole erano quasi inesistenti. L'acqua del mare era caldissima e la gente si divertiva facendo battute sciocche, i bambini facevano il bagno, gli adulti giocavano a ping pong o a tennis. Ma passato prossimo e imperfetto si possono usare anche insieme in una stessa frase? Sì. È possibile averli entrambi in una frase, ma solo in un caso, ossia quando l'imperfetto esprime un'azione in svolgimento che viene in qualche modo interrotta da un'altra azione espressa dal passato prossimo. Spesso in questi casi l'imperfetto è introdotto da mentre. Per esempio, mentre facevamo colazione, abbiamo ricevuto una chiamata dal nostro avvocato. Bene, ora devo darvi un'ultima informazione importante che riguarda l'uso di imperfetto e passato prossimo con i verbi modali, che so che crea spesso molta confusione e molti dubbi, tanto nel parlare quanto nello scrivere. Con i verbi modali, dovere, potere, sapere, volere, devo usare l'imperfetto o il passato prossimo? Entrambi, ovviamente, ma non a caso, dipende sempre da quello che si vuole comunicare. Usiamo il passato prossimo dei verbi modali quando il risultato dell'azione è certo. Ieri ho dovuto accompagnare mio fratello all'aeroporto. Gli ospiti hanno voluto assaggiare il mio limoncello. Hanno potuto ricevere un rimborso per il biglietto aereo. Ho saputo gestire la situazione senza problemi. Usiamo invece l'imperfetto quando il risultato dell'azione è incerto. Ieri dovevo accompagnare mio fratello all'aeroporto. Gli ospiti volevano assaggiare il mio limoncello. Potevano ricevere un rimborso per il biglietto aereo. Sapevo gestire la situazione senza problemi. In questi casi, infatti, di solito si aggiungono delle informazioni per fare chiarezza e per dichiarare se è successo o meno e in quali condizioni. Ieri dovevo accompagnare mio fratello all'aeroporto, ma la mia auto non aveva la benzina. Gli ospiti volevano assaggiare il mio limoncello, però poi hanno scelto la grappa. Potevano ricevere un rimborso per il biglietto aereo e ne hanno approfittato. Sapevo gestire la situazione senza problemi, eppure hanno chiesto rinforzi. Tutto chiaro fin qui? E adesso poteva mancare un bel esercizio per vedere se avete appreso davvero tutto quello di cui abbiamo parlato finora? Ovviamente no!
Infatti ho preparato per voi un bel testo che tra poco comparirà sullo schermo. Lo leggerò fermandomi ogni volta che c'è uno spazio bianco. Lì dovrete andare ad aggiungere l'imperfetto o il passato prossimo del verbo tra parentesi. Se avete bisogno di più tempo per riflettere, potete sempre mettere pausa al video quando volete. Ah, ovviamente le soluzioni appariranno alla fine del video. Eccolo qui! Qual il tuo gioco preferito da bambino? Molto il calcio, tanto che io e mio fratello a organizzare delle partite in casa. Lui sempre, e per questo più lui e più io devo ammettere che è un po' cattivo da parte mia. Chi? Il tuo calciatore preferito? Ovviamente Francesco Totti, campione indiscusso della Roma per anni. Io e mio fratello allo stadio 6 volte quando la sua squadra e una volta persino a farci fare un autografo, che poi mai di diventare un calciatore? Da piccolo sì. Di giocare nella Roma proprio come il mio campione e magari di vincere anche la Champions League. Per 5 anni nella squadra della mia piccola città e proprio mentre un giorno la conferma che il calcio non per me. Perché? Perché è la caviglia. Quindi di iniziare a studiare giurisprudenza. Inizialmente meno faticoso degli allenamenti di calcio, ma perché anche con la laurea in giurisprudenza sudare molto per raggiungere un buon posto di lavoro. E da poco anche papà, auguri! Com'è la tua vita dopo la nascita di tua figlia? Beh, veramente tanto. Se prima dopo una brutta giornata a casa e non più con nessuno, ora mi basta un suo sorriso e tutto passa. Com'è andata? Avete segnato le vostre risposte? Perché alla fine del video ci saranno le soluzioni. Prima però volevo ricordarvi che se un altro argomento che vi crea molti dubbi e molta confusione è l'uso delle preposizioni e soprattutto quale preposizione utilizzare dopo un determinato verbo, allora vi ricordo che potete guardare il video che ho realizzato proprio su questo argomento, molto utile. Come sempre lo trovate qui in alto nella card o potete cliccare direttamente sul link in descrizione. Per ripassare invece tutta la grammatica e fare ulteriori esercizi, allora potete visitare il nostro sito www.lernamo.com. Non dimenticate di seguire Lernamo anche su Instagram, su Facebook e su Twitter per tutti gli altri contenuti extra. Noi ci rivedremo prestissimo. Ciao!